Sì, ce l'abbiamo fatta! Ciao Ada, so che sei in procinto di e quindi in bocca al lupo! E allora faccio gli auguri Ada, faccio gli auguri a Andrea, è stato bello essere a vostro matrimonio, so che stravedi per Danilo, non per me ma io poi mi tolgo, gli auguri sono i suoi! Ciao, che sia un trionfo!